Qua sei speciale duro, grandissimo, ma questo sarà mica un video dei Jujolons Porca puttana, non c'ho né gli occhiali né il cappello, sono rovinato Nessuno mi riconoscerà mai in questo videone Allora, buonasera a tutti i Jujolons Sono qui senza miseria Perché purtroppo l'ho dovuto andare a dormire e oggi era cotto Ha subito purtroppo il jet lag del Garbino Però noi Jujolons siamo qui a festeggiare comunque e sempre E vorrei innanzitutto ringraziare Mr. Manuel Mr. Manuel che se si gira e si vede in faccia Mr. Manuel, grandissimo E tutti i Jujolons che in questo momento stanno giugiolando per il resto del mondo Ah yeah, ciao a tutti, viva i Jujolons